Non c'è più tempo Non c'è tempo per niente Bellissimo come si vede bene il colore di questi cosi È rotto Non c'è tempo Che ansia Ma scocciare che Anzi è stato più facile questo Onesto che i altri Ci fu uno precedente che veramente non lo ricordate Non so Ma ha fatto so bestemmiare Questo è stato più facile Ma perché forse secondo me le armi potenziate Tutte cose Può essere pure Ormai sono un po' più P Comunque è bello vedere sto gioco in 2k Sì è il massimo che può dare Cioè potrei mettere poi il 4k Ma Sono stupido Ecco infatti L'uscita è di qua Ecco là devo andare Ecco I denti I denti sono sempre buoni Cioè allora buoni in senso Sono buoni per il gioco Non brava mangiare Anche se so C'è gente che mangia Si mangia i denti Quindi Ansia Sì Mo Ti rompo Voglio Minacce Promesse E buoni propositi Non fanno un'azione Vabbè Qualcosa mi dice che devo entrare lì sotto Beh un colpo che si chiama 666 Mi dice tutto Il colpevole sconosciuto E l'innocente colpevolizzato Hanno lo stesso destino Prigioni e catene Presentano forme diverse Ok Avete visto Dovevo per forza Vedete Dovevo passare Per fare Per fare Ok No niente Mo Devo fare Quell'altra cosa Infatti Il 2 E ora Cominciamo Sono bravissima A fare Questi giochi Io Sì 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 Ah, devi proprio arrivare lì Appoggiato per scappare, ok Ok Se lo fa a dire 3, 4, capito? Vuol dire che sono su disimparti Ecco dove va l'altro ingresso Mizzica, stavo rischiando Eh, ho fatto bene Mamma mia ragazzi No, comunque è un bel gioco Io lo ripeterò sempre Per chi non lo ha giocato Ragazzi lo devi recuperare Ah, è da buon anno Grazie 666 giustamente Ah, ho fatto tutto Bombe Ora vediamo come si evolve Anzi, però io voglio fare una cosa Con la telecamera un po' di abbassare Ecco, forse è meglio Ah, nessuno ha notato la mia... Il... Satania è qui Ecco, Satania sta là intanto Allora Allora Aia Ok Si sei bloccata al muro Presta Dovremmo andare per di là Però io Prendo tutte le cose possibili Questa è che la mia Questa è la mia Questa è la mia Si, io cerco di trovare tutto ragazzi No, ho capito Ho capito ragazzi No, ho sbagliato Cavolo Ho capito che devo fare Ecco qua, trovato Ah, cavolo No, cavolo Mamma mia Ma che noia Perché non ha queste tempistiche raga No, ho un'idea Ho un'idea malsana e malvagia Malvagia No, ho un'idea malsana e malvagia Ecco qua Visto? Non era difficile Dovete giocare un po' solo sulla tempista Di giocare raga Dovete giocare tutto sulla tempista su questo gioco Non sempre Però buona parte E' un'idea malsana e malvagia Allora E' un'idea malsana e malvagia E' un'idea malsana e malvagia E' un'idea malsana e malvagia Non l'avevo vista Ora cerchiamo di capire Tante maia ce la so Quanti maia mi manco? 5 su 8 Ok 9 su 17 ricordi recuperati E ancora ce ne vuole Per finire qui A quanto pare E ancora ce ne vuole Ho trovato Trovato L'ho trovato l'uscita L'ho trovato l'uscita raga E io cado come un cretino Perché io cado come un cretino Sono dovevo sfizio no? Che cado come un cretino Mamma mia Riesco a farlo Non è facile Cioè è facile Ma devi veramente Essere bravo a non sbagliare Subito Subito Guardate là dove sta Ora l'avete capito dove sta? Ecco Ecco cos'è Assafà Mamma mia Ho cervello Il tuo cervello Non pesa un chilo I tre topi ciechi ragazzi Citazione di una fiaba Abbiamo visto pure Tampi panchi Cioè l'uovo L'uovo che cade I topi ciechi I topi ciechi Non me l'aspettavo Citazione di scerecco Con i topi proprio Della fiaba E vabbè Mi hanno toccato Proprio a filo Alla uno Andate Comunque ragazzi Madonna come sono studiati Tutto sto percorso Cosa vuoi gatto Salva il paese delle meraviglie E salva te stessa Ok Vogliamo di farlo bene Ok Mamma mia ragazzi Però è bellissimo No no Le mappe sono pochi studiatissime Eh volevi Ok Ah sembrava Stana che non affrontava Nessuno No Troppo stana Che Sono solo Che tristezza Sono loro Mi aspettavo Qualcuno di più grosso Onesto Ok La mente è talmente distorta Che sta cadendo a pezzi Fantastico Perché questa cosa è così Perché questa cosa è così Oh no No ma che è Ma c'è ancora un altro Devi sparire Non è il momento Ti mori male Aia Porticella Che sei È quella che Volevo togliere di mezzo Assa fa Ora tocca a te Guarda O Alla Guardo St blast Qui Colomb St Guardo Ehm dove cacchio si è andata Quello era un cheat Comunque Passa fa Ho fatto solo da cheat però eh Perché sei salito sopra un muro che non dovevi salire Sappilo Cittona Cittona brutto e cattivo Però mettono ansia Mettono ansia Però ho detto che mettono ansia Madonna i pixel Madonna ragazzi Non si sono fatti i pixel Non si sono fatti i pixel Bellissimo Oh ma che ansia Oh ora Oddio Ok Vediamo dove siamo Siamo in un'altra nuova area Sono ritornati dove prima In quell'altra mappa Che comunque non è che cambia molto Sempre inquietante è Appunto Sempre comunque inquietante Ma niente A ciò che minaccia Di distruggerti No ma dai Che ironia C'è Speravo veramente Che poteva Un tempo C'erano troppi muri invisibili Un tempo Cos'è aumentata In quel percorso Madonna Comunque inquietante Anche questa E non è che non è inquietante Diciamo semplicemente Che Mette meno ansia In un certo senso No vabbè Subito Andiamo E siamo già due su Due su quattro Che cos'è Domanda Dimmi domanda No Non c'è più tempo Non c'è tempo per niente Contro chi è a fronte Vedo una cosa Là in fondo Due guanciotto One shot one kill Raga Quello fa one shot one kill Ragazzi Ammazza tutti Voi non avete capito Questa ammazza Tutti quanti Guardate Dai L'ho mandato Alice non cincischiare Hai già perso il treno Non cincischiare Non cincischiare Di tanto Paolo Bonoise Ragazzi Così A casa Potevo tuffarmi Veramente Non lo sapevo Buona sapersi Questa ci è andata Di lusso Più o meno Sì ma In tutto ciò Perché siamo qui Ah Oddio Ma non l'avevo visto Questo coso Ci so passato Ignorandolo Ma lol O non c'era Solo per Perché così Facce questa missioncina Può essere Oh Oh No ragazzi Non dovete rompere Il cazzo Comunque è lui Che li butta No ma dai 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 L'odio Quando fa No vabbè Non cado mai Non cado mai Non c'è Sempre il muro invisibile Stavolta non c'era Eh che è l'unico modo per fare No Non vi avvicinate Non vi avvicinate Merno male che scudo No non dovete rompere il cacchio Smettete di rompere il cacchio Guarda è una cosa No qui così fastidose Non è lui Bella Scusami ma non è il momento Quei cose Se ne avevano rotto le scatole Ma Onesto eh ragazzi I piccolini Non lui Ok No ho paura Che c'era qualcosa Oddio ma sono ritornato indietro Ah è aperto Cosa i bambini Animo No Ok qualcosa mette ansia Cioè i passi nel cu Vabbè Lo so che è stato fatto apposto Una cosa del genere Ah vedi che c'è Guarda dove è quello Disgraziato Mi apri quella porta Ah grazie Vedete che alcune cose Non le vedi facilmente Ok E comunque ripeto Ma dobbiamo andare per di là Però Qua è successo un casino Lì Hanno distrutto E hanno ucciso I bambini che erano lì Uccisi Malissimo Ma li vedremo Però Al prossimo video Qui del 38 Passo e chiudo Beh raga